In guardia, pronti a voi, faccio sulla preparazione, grazie, guardia, pronti a voi. Guardia, pronti a voi, guardia, pronti a voi, guardia, pronti a voi. Guardia, pronti a voi, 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 guardia, pronti aiorsi, Pompemmo, ripresa d'attacco dopo. Guardia. Guardia. Pronti a voi. Non partire più. Guardia. Pronti a voi. Non partire più. Guardia. Pronti a voi. Non partire più. Guardia. Pronti a voi. Stacco d'occa su. Guardia. Pronti a voi. Guardia. Pronti a voi. Guardia. Pronti a voi. Stacco d'occa su. Stacco d'occa su. Pompemmo. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.